marciscono anche i pensieri. Soffriva di gonfiore alla bocca e dello stomaco e di un frequente bisogno di urinare. Il cervello gli si spaccava ogni volta che pensava, il petto piatto e incurvato all'intento. Non aveva più culo del che si compiaceva, né consistenza muscolare. Le gambe una mano di bambino le avrebbe potute spezzare. Di impuro gli restavano solo le budella. La forza dell'aria allietava il mattino ed un cantammo e le vie si aprivano sotto i passi, scintillavano i sassi, la loro lunga vita luccicava. Il cielo non sopporta inganni e l'infinito si sfinisce sui miei anni, gli occhi non sopportano la luce. Il desolato cielo ormai si struce, o cielo desolato da tanta distruzione. Lasciatemi, disse, non voglio mangiare. Un campo di grano si estende sotto i miei occhi, tumultuano gli astri privi di ordini celesti, senza nessuno a comandare. Era scarsa di femminilità, mi sembrava, un'intelligenza smisurata che mi disturbava. Ascoltavo con gli occhi puntati sulle mie parole, mi sentivo lento, così mi sembrava.